Allora, Presidente, lei ha accennato delle dinamiche interessanti che coinvolgono tantissime categorie, ovvero la dinamica green, un modo di concepire il turismo diverso, ma anche le vostre stesse strutture. E allora sarete coinvolti da questa direttiva che ha comunque stravolto l'esistenza, intanto virtualmente, dopo vedremo anche come, anche in termini economici, di un po' tutti quanti noi. Cioè in che modo verrà ad impattare anche con le strutture di ricettività, secondo lei? Ma in modo e qui rispondendo a tanti anche della categoria che ci hanno sollecitato a chiedere questa. Sarà un tema assolutamente centrale da qui ai prossimi anni. A prescindere dalla sensibilità che un imprenditore possa avere o no, dovrà fare di necessità virtù, perché questo sarà un tema che gestirà i flussi del mercato nei prossimi anni. Lo stesso sistema di distribuzione attraverso il quale noi vendiamo le nostre camere andrà a premiare in termini di visibilità quelle strutture rispetto ad altre che faranno scelte di questo tipo, e quindi l'imprenditore non potrà non essere attento a questi temi, anche in virtù degli investimenti che molti miei colleghi, molti imprenditori del mio settore si stanno accingendo a fare. Sono investimenti significativi, diversi milioni di euro, quando si mette mano, diciamo, a una struttura ricettiva per renderla, diciamo, aggiornata rispetto a quelli che sono oggi i tempi e i servizi richiesti. E quindi quando si fanno queste scelte bisogna avere ben chiara la visione di quello che sarà l'attesa del mercato nei prossimi anni. Il tema del green è un tema assolutamente centrale. C'è una strategia progettuale adesso che è molto in voga anche negli studi di architettura, quelli un po' più diciamo di visione, che si chiama, il termine è biophilic design. Il biophilic design è quella strategia progettuale che sfrutta la naturale tendenza dell'ospite, del cliente, dell'essere umano di stare bene in mezzo alla natura, e questo deve essere portato all'interno delle progettazioni dei prossimi alberghi. Quindi utilizzeranno sempre più risorse naturali, la luce diciamo naturale anziché quella artificiale, il recupero delle fonti idriche, il recupero di energia da fonti appunto rinnovabili, tutte cose estremamente ormai chiare, fissate anche da quelli che sono i dettami del PNRR, dove molti imprenditori, da cui si attinge anche a qualche fondo per la ristrutturazione, e non potrei non farle, perché poi queste, oltre a, diciamo, una scelta che credo sia giusta, etica nei confronti di un cliente, e soprattutto dei giovani che sono ancora più sensibili a queste tematiche rispetto, diciamo, ai clienti un po' meno giovani, ma sarà anche un tema che avrà delle ripercussioni anche sul costo del denaro necessario per le ristrutturazioni stesse, perché il sistema bancario stesso andrà a premiare quelle scelte di progettualità che tengono conto di questi aspetti. E quindi sarà un tema assolutamente centrale, credo giusto, dove si faranno delle scelte credo ponderate, come le si faranno dal punto di vista tecnologico, perché anche la tecnologia, come l'intelligenza, l'AI, no? L'intelligenza artificiale che adesso arriverà, dovremo avere la capacità di saperla mixare e dosare in modo corretto, senza però spersonalizzare il rapporto con il cliente. Quindi la tecnologia va bene, però, benissimo, deve aiutare i processi, restare assolutamente, ma la relazione dovrà stare al centro con l'ospite, come un abito tagliato su misura, anzi sempre più su misura. Guardi che questo sarà un altro dei temi, cioè due clienti che frequentano esattamente la stessa struttura potranno avere offerte completamente diverse in base a quelle che sono le proprie aspettative, i propri hobby, i propri interessi. Infatti questo è anche molto importante. Leggo un altro messaggio che è arrivato: secondo me il Veneto è la regione che offre il meglio sia per i servizi che località invidiabili, a parte il mare che è solo sufficiente, ma tutto il resto è veramente notevole, scrive un telespettatore. Volevo chiedere appunto un'altra cosa. Sul mare è appena sufficiente. Beh, insomma, però è un po' un giudizio severo, visto anche, insomma, capisco che non abbiamo il mare a volte della Sardegna o di alcune spiagge eccellenti della Puglia, però attenzione, perché la qualità dell'acqua comunque è molto buona. A volte diciamo che la Croazia ha un mare ancora più bello del nostro, ma in realtà il mare è esattamente lo stesso, cambia un po' il fondale. Ci sono dei pregi e dei difetti
progetti sui quali stiamo lavorando, guardi che ci saranno gli investimenti molto molto significativi sulle spiagge del Veneto da qui. La Bolkestein insomma ha creato parecchie tensioni, adesso non so se c'era il tempo di parlarne, ma insomma si sta muovendo, e questo è importante, cioè il fatto che ci si stia muovendo e non si stia fermi, ancorati a un vecchio modello di turismo, questo è già positivo. Poi bisogna stare attenti nella direzione in cui si prende, è chiaro di non fare degli errori anche qua, però insomma il Veneto, sì, ha ragione questo telespettatore, abbiamo veramente tantissimo da poter offrire. A me è capitato di andare in giro in vacanza e a volte partecipare a qualche tour guidato e a fare i paragoni e dire beh, insomma, questo noi ce l'abbiamo 100 volte meglio, abbiamo molto di più, eppure sono stato disposto a pagare magari quei $100 per un'escursione che non aveva nessun significato. Si sanno vendere bene, si sanno vendere bene, dobbiamo imparare a farlo anche noi. Da questo punto di vista. Presidente, per quanto riguarda le strutture in sé per sé, questa diatriba tra B&B, tra host privati che affittano alloggi e le strutture di ricettività alberghiera, poi c'è il capitolo agriturismi che sta facendo belli affari, come la mette? Ma allora, Airbnb intanto è un operatore. Airbnb è un operatore che ha sfruttato un determinato modello, anche, mi consente di dire, un po' in assenza di regole. Quello che diciamo, la diatriba che c'è tra la parte ricettiva alberghiera e quella extra alberghiera legata ad Airbnb in particolare non è tanto il fatto che noi non vogliamo che ci sia quel tipo di ospitalità, il mercato lo richiede, attenzione, molto spesso anche i prezzi non sono così bassi di quel tipo di ricettività, ma quello che il nostro settore chiede è dire va benissimo, però giochiamo sullo stesso campo e giochiamo la stessa partita, con il termine che spesso si usa, stesse regole, stesso mercato, stesse regole, e oggi non è purtroppo così. Lei tenga conto che ci sono delle disposizioni sulle strutture ricettive alberghiere in termini di sicurezza sanitaria e non, oppure l'antincendio, che non sono paragonabili in qual misura nel settore extra alberghiero, soprattutto gli Airbnb, mettendo a rischio inconsapevolmente l'ospite che frequenta quelle strutture, perché non c'è l'obbligo, lì siamo in un regime di edilizia privata e quindi anche il controllo spesso non c'è, anzi direi che non c'è proprio in quel tipo di ricettività. La battaglia che noi stiamo facendo a tutela del consumatore, in questo caso il turista, è proprio dicendo attenzione, noi non siamo contro, anzi ci sono anche molti imprenditori alberghieri che hanno fatto investimenti in quella direzione, ma l'hanno fatto con un'ottica alberghiera spesso, cioè della sicurezza, anche laddove la normativa non lo imponeva. E quindi affittare oggi un alloggio bisogna fare attenzione, ci sono i requisiti dell'antincendio, i requisiti sanitari, tutti i temi legati alla legionella, tutte le vie di fuga, cioè questi temi, per quanto bello può essere, diciamo, la suite o l'alloggio che viene destinato, però è un tema che il legislatore deve considerare. Siccome oggi, tra l'altro, in alcuni casi, in alcune destinazioni, la parte alberghiera è un po' contingentata, è un po', adesso il termine non è giusto contingentata, ma insomma per aprire un albergo è molto più difficile che aprire un alloggio, e non mi si venga e non ci si venga più a raccontare, ma spero insomma che anche i telespettatori abbiano capito questo, che quel tipo di ricettività è un'integrazione al reddito della signora Maria che ha la camera in più e per integrare la pensione, perché ci sono operatori che gestiscono 200, 300, 400 alloggi in modo imprenditoriale. Quindi quello che noi chiediamo su questo tema è dire è attività imprenditoriale, benissimo, regole imprenditoriali, paghi le tasse come le devi pagare, fai le tue dichiarazioni e soprattutto comunichi alla PS gli alloggiati, anche per un termine di sicurezza della destinazione. Ovvio. Le vacanze aiutano il benessere fisico e mentale e secondo me dovrebbero essere oggetto di detrazioni fiscali, almeno in parte, come le ristrutturazioni delle case. Qui si ristruttura il benessere fisico, che non è poco. Bravissima, io non so chi l'ha scritto, ci vorrebbe il nome a dare un premio a questo telespettatore. Le vacanze sono la migliore terapia per la propria salute. E anche se per le stati di depressione, di ansia, nella maniera più stress. assoluta. Guardi, noi anche quando non c'è solo la montagna che ha queste caratteristiche, no? L'aria pura, ma è anche solo stacco mentale. La parte termale legata ad esempio a tutta la cura terapeutica dei fanghi, ma c'è anche, sono degli aspetti il mare, guardi che c'è un tema che noi sottovalutiamo tantissimo, ma ci sono molte persone che hanno problemi di tiroide, lo iodio.
è un elemento assolutamente positivo per il nostro fisico, per la nostra salute, per i bambini stessi, quindi non c'è soltanto vado al mare a Caole, a Bibbione, a Chioggia, a Sottomarino, a Jesolo per stare lì a prendere il sole sul lettino, ma c'è anche una questione sicuramente terapeutica, così come vado a fare i fanghi, certo. Così come vado a curare la parte, diciamo, artistica della mia cultura in una città d'arte. Insomma, sono aspetti. Non si potrebbe discutere a lungo su questo, però sono perfettamente d'accordo con questo telespettatore o telespettatrice. E noi vorremmo discutere anche a lungo con lei di tanti altri temi che vi emergono, però siamo arrivati al termine. È volato il tempo, però la ringraziamo perché abbiamo toccato alcuni punti e speriamo di aver risposto a voi telespettatori che ci avevate sollecitato con le vostre mail su alcune questioni. Quindi Presidente, grazie. Grazie a voi. Buon lavoro, perché adesso ne avrà, si dovrebbe aprire comunque un bel periodo anche con non è mai mancato, per fortuna. E quindi... meglio così. Sì, bene così. Meglio grazie. Così. Grazie ancora, grazie a voi cari telespettatori di aver partecipato con i vostri messaggi. Scriveteci naturalmente, ci vediamo domani. Presto.